ciao ragazzi vi faccio vedere un po' di palette iniziamo con questa della bella oggi si chiama rosa selvatica prime al modico prezzo di 9,90€ basta che riesco ad aprire quindi se la trovate ancora sarebbe un regalino di natale carino senza infamie senza lode però diciamo con e questi sono i colori questo e questo sono super sfarinosi non che gli altri non lo siano pure questo marrone però diciamo che gli altri sono meglio poi poi una bellissima palette della douglas miami fever allora questo è stronger quello nero glitte questo è di vent purple e questo è cubbing che è quello blu allora questo qua è cosmo che è l'ombretto rosso questo fever che è quello bordeaux poi c'è beach party che è il giallo glitter questo extra gourd che è il loro glitter poi rumba l'arancio glitter questa mojito please molto bello e questo è quello bianco pippo e poi adesso vi vi faccio vedere gli altri più scuri allora questi sono gli ultimi colori questo splendido si chiama nightlife ed è il blu glitter questo è l'altro blu a fianco pitt poi questo qua pure molto bello cheers che è quello viola e neon party bellissimi questa è veramente una bella palette almeno perché i colori sono più o meno tutti quelli che mi piacciono a me quindi è super ok quindi questa è meglio della palette di prima vabbè che un'altra palette diciamo in un altro video perché questa è una palette più grande quindi ci serve di un po' più di tempo per farvela vedere ciao a tutti alla prossima ciao a tutti ciao a tutti